Gentili telespettatori, buona giornata. Vediamo un sondaggio fatto da Rai3 sulle intenzioni di voto politiche nazionali. Il primo partito in discesa dello 0,5% è la Lega di Matteo Salvini che è al 20,8%. Fratelli d'Italia cresce dello 0,4% ed è al 19,1% mentre il Partito Democratico cresce dello 0,1% e si porta al 17,6%. Movimento 5 Stelle con Conte, capo politico, perde lo 0,3% al 16,8%. Forza Italia costante al 7%, Italia Viva scende al 3,6%, Azione sale al 3,4%, Europa Verde scende al 2%, Sinistra Italiana al 2%, Articolo 1 al 2%, Coraggio Italia costante all'1,5% più Europa sale all'1,4% mentre noi con l'Italia di Lupi costante all'1,1%. Gli altri partiti tutti messi insieme sono all'1,7%, gli indecisi al 39,8%. Grazie a tutti quanti e buon proseguimento di giornata. Arrivederci a tutti.